Ora è lì, lampeggia? Si Vado? Vado, dai! Vado, dai! Vado, che fredda! Dio caro, se giochi ha gotto, mi gioco a vomitare Sì Puttana che fredda! Simolo, vieni che ti sto aspettando quello di là Una bella spinta con le rocce Ok Avanti Forte! Stop, sorriso per le foto Ok, indietro! Indietro! Stop, avanti! Stop! Sorriso per le foto! Ok ragazzi, dai avanti! Dai un po' decisi, forza! Stop! Avanti! Stop! Avanti forte! Vai! La tua è no? Forte! Tiro! Stop! Tenerti! Indietro! Di dietro ragazzi, dai un po' di energia! Stop! Avanti forte! Forte! Questo non è forte, è più forte! Stop! Tenerti! Oh! Peso a sinistra! Peso a sinistra! Noi hai hai fatto! Che le marche hanno avuto! Eh? Il marchiamo avuto il capitano! Ahahah! Hai riuscito a fare più! Ma forse? Dai, dai che si fia da! Vieni, tienaci! via l'acqua vai ragazzi, avanti stop indietro stop, indietro, avanti stop, tutti avanti stop, tutti indietro stop, destra indietro, sinistra, avanti stop vai dentro il mollotto al gomone paralli navigare grazie dell'amorato guarda st genre s la posizione esterna va Anche il ticino una volta c'è nato solo la tica Riccardo il cagotto non esce perchè è freddo anche lui Puttana Guarda cosa ti sceglie Oh è vero Non la termica Allora il piede è la Il piede destro lì Ok al passo e poi uno Due tre bello lungo Vai marchiotto Che sei live L'alisono Che succede Unico Ma che piccate qua L'aniderio L'aniderio Ma che piccate qua Poi ci sarebbe il tuffo se no? Ci sarebbe il tuffo qua? No No ma quanti arrivai? Vado Ok Vieni qui Guardate poi che fiedi io Ok Posso? Tira ti incomone vicino e salta Esatto Comunque mi ha mandato tutta la cuore in l'asera Vieni che vai se c'è il casco Ok fai quell'immensa No per ultimo per i davanti Quanto? Quanto? Sì Troppo Cammina sul gommone Ascolta me vai dentro in mezzo Sì Mauro Sì Insieme ragazzi saltellati insieme Ok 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 sul fondo Sul fondo Bene A posto E' tutti i dati oggi Bravi laga Stenersi Stenersi Avanti Avanti forte Sul fondo Sul fondo Sì Sì Quanti Quanti Mm avanti ai ragazzi decisi avanti un po' di cattiveria avanti avanti bravi ragazzi molto bene avanti dai un po' di decisione forza tenersi peso a destra vai saltellate un po' di perdiamo il mauro stop a posto tiratelo su ma è sempre disteso nell'acqua uomo in mare uomo in mare uomo in mare avanti avanti forte più forte non è forte questo dai sinistra indietro avanti stop tutti avanti ok stop allora qui come vedete c'è l'uscita per cui la fine delle gole il fiume si apre abbiamo ancora una parete di roccia tutta sinistra ma un po' di un po' di un po' di un po' di